Qualcosa di oscuro mi stringe. Ed è con me da sempre. Vedo... distruzione... e dolore. Sei stato tu a portarlo alla luce, Jim. Bene. Male. Il confine è allabile. Continuo a scendere verso abissi mai immaginati. C'è luce in me. Non devo dimenticarlo. E i colori tornarono a brillare. Apri gli occhi. Dubbi. Fardelli. Visione. Tutto sarà messo su tela. Arte. Vita. Morte. Tutto è visibile. Tutto è chiaro. A presto.